Bevila e in pochi giorni sarai guarito E' dolce o amara? E' amara ma ti farà bene Se è amara non la voglio Dai retta a me, bevila A me l'amara non mi piace, non mi garbo punto Bevila e quando l'avrai bevuta Ti darò una pallina di zucchero per rifarti la bocca Allora prima voglio la pallina di zucchero, prima E poi beverò quella medicina a ciamara Ecco Ah, buonissimo E' gioma, e' gioma io Questa qua ciamara non la voglio bere No, no, no Ragazzo mio te ne pentirai Non me ne importa La tua malattia è grave Non me ne importa Se non la bevi morirai Non me ne importa Non hai paura della morte? Punto paura Piuttosto morire che bevere quella medicinaccia cattiva Voglio morire Siamo venuti a prenderti Pinocchio A prendermi? Oh ma io non sono mica morto Ancora no Ma lo sarai se non bevi codesta medicina subito Ma io la volevo bere E' lei che non me la voleva dare Fatina, la medicina subito Fatina per carità E va bene Per questa volta si è fatto un viaggio a UFO Pazienza Sarà per un'altra volta E come si rimpazza bene in questo letto Vedo che la medicina ti ha fatto bene Si, tanto bene E alla prossima